Buongiorno, ben trovati ad una nuova puntata in diretta in compagnia di Ore 13. Di che cosa parliamo oggi? Lo vedete in sovraimpressione il titolo, parliamo di truffe romantiche sul web, perché la comunicazione nel corso di questi anni insomma è molto cambiata, si è evoluta, oggi siamo davvero in grado con un click di raggiungere in un secondo ogni parte del mondo. Questo da una parte ha favorito moltissimi settori professionali, dall'altra però ha creato dei danni innumerevoli, perché insomma ha dato anche modo a molti malintenzionati di sfruttare il web a loro vantaggio. Allora oggi noi parliamo proprio di questo, nel dettaglio di truffe sentimentali, amorose sul web, che è tra l'altro un fenomeno in preoccupante crescita. Lo faremo in compagnia dei miei ospiti che vi presento subito. In studio con me c'è il dottor Massimo Agnoletti, psicologo. Buongiorno, ben trovato. Ho il piacere di riavere in studio Valeria Pilla, testimonial del Club di Più, che è tornata a trovarci. Grazie. Buongiorno. E do il benvenuto anche a Marco Ugherani, vittima di una truffa, non proprio amorosa, però insomma le truffe sappiamo che hanno tantissime modalità, e oggi ci racconterà, e lo ringrazio, un po' quello che gli è successo. Siamo in diretta, quindi aspettiamo le vostre telefonate, il numero è sempre lo stesso, 0422 1626 798. Allora, dottor Agnoletti, parto da lei, perché insomma la Polizia Postale ha lanciato un allarme. Insomma, abbiamo detto che questo è un fenomeno in preoccupante crescita, nell'ultimo anno quasi 400 casi, per un totale di almeno 2000 italiane che sono state ingannate da falsi partner sui social, insomma sono state vittime di manipolazione. È un fenomeno, come detto, molto preoccupante per tanti motivi, tra cui insomma anche il fatto che chi poi rimane vittima di questi raggiri, un po' per vergogna, un po' per imbarazzo, non denuncia. Certo, è una situazione che sta crescendo molto. Abbiamo alcuni dati, diciamo, internazionali di questa crescita piuttosto accelerata, e sono naturalmente preoccupanti. Perché oltre al danno economico di solito molto consistente, ricordo che l'FBI ha registrato solo nel 2016 230 milioni di dollari di danni economici diretti, ma ci sono anche quelli indiretti, appunto, e quelli che potremmo definire psicosociali. Normalmente le vittime di queste truffe hanno l'estrema difficoltà di denunciare l'accaduto, diciamo, certo, e di ricevere il giusto supporto. Normalmente le vittime non accennano minimamente al loro trauma, diciamo, nemmeno ai parenti stretti. Nemmeno con i familiari ne parlano. Esatto, perché c'è uno stigma molto forte, per cui si sentono molto vulnerabili anche dal punto di vista così del giudizio sociale, no? Molto spesso si sente dire da queste persone che hanno appunto paura di essere giudicate come stupide, sciocche, certo, se non altro, ecco. Sarebbe insomma anche facile fare dell'ironia, no? Immagino anche da casa, però bisogna dire insomma che sono persone normalissime, che hanno un lavoro anche prestigioso, imprenditori, quindi davvero può capitare a tutti. Assolutamente sì, diciamo che quello che può essere la vulnerabilità a queste situazioni è la combinazione, no, di ingredienti diversi. Non è un caso che sempre l'FBI abbia identificato con il criterio, ad esempio, di essere donna, di essere vedova o divorziata, di avere dai 45 anni in su, tutti appunto dei criteri che sono quelli scelti per i truffatori, gli scammer, chiamati anche scammer, per bersagliare le loro prede, diciamo. Certo. Questo ce la dice lunga del fatto che non è solo una questione unicamente di personalità, ma è proprio la combinazione di elementi. Le statistiche, almeno quelle americane, fanno emergere che non c'è nessuna componente particolare che identifica le vittime. Ci sono professori universitari, operai di qualsiasi ceto sociale, situazione socio-economica, quindi
è un qualcosa che purtroppo potenzialmente può colpire tutti, soprattutto in vista del prossimo futuro, cioè le prossime generazioni che useranno sempre di più queste tecnologie per cercare l'anima gemella saranno sempre più soggette ad essere bersaglio di questi criminali molto abili. Certo. È un po' un raggiro come quello che avviene nelle sette, in poche parole. Esattamente, credo che quello che ha detto sia molto interessante, perché quando noi sentiamo che una persona è stata truffata pensiamo sempre che l'altro è un po' ingenuo e che a noi non capiterà mai. Invece i meccanismi usati da questi professionisti, perché sono professionisti delle truffe, sono meccanismi così oliati che veramente bersagliano imprenditori, imprenditrici, persone tranquille, ma persone anche con una cultura, anche psicologi mi risulta, perché usano proprio degli stratagemmi psicologici ai quali è difficilissimo sfuggire. È difficile, in particolar modo se una persona è in un momento in cui ha desiderio di quella cosa. Se noi avessimo fame in questo momento e ci offrissero una buona pasta asciutta, saremmo con tutta l'intenzione di mangiarla. Ovviamente queste persone qua si trovano in una condizione, ma perché? Perché questi, giustamente come ha detto il dottor Agnoletti, loro studiano una combinazione di elementi che è vincente, quindi tutti possiamo essere bersaglio. Come comincia un po' il contatto? Come vengono tirate dentro queste vittime? Me lo sono fatta raccontare da una signora che è iscritta da noi, perché questa signora era venuta in ufficio da noi, e da qui voglio sottolineare l'importanza di rivolgersi a un'agenzia legalmente autorizzata, dove le persone che si incontrano sono persone vere, reali, persone che esistono, e quindi si ha una sicurezza degli incontri. Questa signora era stata da noi in ufficio per fare un colloquio, dopodiché aveva scelto di non iscriversi, di pensarci, e quindi l'abbiamo risentita dopo un paio di mesi e ha detto no, ho già trovato. Al che, siccome nella vita tutto può accadere, noi non l'abbiamo più chiamata e abbiamo fatto tanti auguri. Dopo un anno questa signora è ritornata in ufficio e noi abbiamo detto: come mai, com'è finita la storia con questo signore che tu avevi, perché al telefono ci aveva spiegato che aveva incontrato un signore molto interessante, libero, eccetera eccetera. E allora si è confidata e ci ha confidato che era stata vittima di un adescamento su internet, di un signore che poi, tra l'altro, questi signori sono sempre lontani, questa è la caratteristica principale, sono liberi, non hanno figli, non hanno suoceri, non hanno nessuno che può rompere l'idillio, e quindi queste persone sono sempre molto appetibili, sono belli perché fanno vedere le foto e sono belli, spesso rubate a qualcun altro, sempre le foto, rubate a qualcun altro, sono ricchi e sono lontani, irraggiungibili. E per avvicinarsi hanno bisogno sempre di soldi, perché c'è sempre qualche problema che impedisce loro di prendere l'aereo, il treno, il taxi, la macchina, c'è sempre qualcosa che rompe l'idillio e bisogna spedire dei soldi perché queste persone si avvicinino. Quindi lei era incappata in una truffa sentimentale, questo signore le ha chiesto dei soldi, lei è arrivata a pagare 48.000 euro. Dopodiché si è accorta e si è resa conto che questa persona non esisteva, che era una cyber truffa, e pertanto si è leccata le ferite e ha deciso di incontrare persone reali. Anche perché, insomma, abbiamo detto, il danno economico, come in questo caso, c'è. Recuperare quei soldi è impossibile, perché non si sa poi dove vadano a finire, però quello che resta sono le ferite psicologiche, sì, no? Sì, questa signora era una signora che ha anche reagito, perché poi non è stata lì, diciamo, a leccarsi le ferite e basta, ma ha reagito e ha detto: ok, adesso vado in un posto dove le persone sono vere e sono sicura di incontrarle. Però non è per tutti così, anzi. Certo, non per tutti è così. Sì. Allora, noi ci fermiamo per una prima breve pausa di pubblicità, subito dopo Marco Ugherani ci racconterà che cosa è capitato a lui. A tra poco.
Ben trovati in studio ancora in diretta in compagnia di Ore 13, stiamo parlando di una delle truffe purtroppo più vecchie del mondo, quelle romantiche che oggi vengono fatte sul web, mentre una volta insomma quando c'erano gli annunci sulle ultime pagine dei giornali, sui quotidiani, si andava a cercare lì. Oggi purtroppo sul web insomma c'è la possibilità di addescare molte più vittime. Allora Marco Ugherani, lei è stato vittima di una truffa, non proprio amorosa diciamo, però lo scopo era sempre quello di spillare qualche euro. Che cosa le è capitato? Allora, premesso che io faccio triathlon e per questo sport giro parecchio il mondo, quindi 2 anni fa mi trovavo in Sudafrica a fare una gara di triathlon e ho ricevuto una mail da un amico mio, anche questo triatleta, certo Pedro, che mi chiedeva appunto di aiutarlo per sostenere l'iscrizione a una gara perché non aveva fondi. E io in quel momento lì ero lontano da casa, ero in una situazione abbastanza impegnata con la testa, perché quando sei via a fare determinate gare non hai modo di metterti lì, telefonare, chiamare, certo. Soprattutto come facciamo noi normalmente con WhatsApp e altri sistemi. Poi essendo una persona che conosceva, ma sì, un amico, sì, conosco da ha veramente creduto che avesse certamente necessità. E quindi a fronte di questa richiesta d'aiuto di una persona che conosco da anni e che condivide con me la passione del triathlon, ho pensato, beh, gli do una mano perché insomma Pedro cioè, è un vecchio amico. E quindi gli ho fatto questo bonifico di 250 euro, che erano circa $300. E soddisfatto per aver dato una mano a un amico, poi ho aspettato che qualche giorno che si facesse vivo. E io gli ho scritto dopo, gli ho detto se avesse avuto il bonifico, e mi ha detto che non mi aveva mandato nulla e che non aveva ricevuto il bonifico. Non aveva chiesto nessun bonifico, non aveva. E allora io ci sono rimasto così male perché ho capito subito che ero rimasto cioè, vittima di una truffa proprio come un pero sono rimasto. Gli ho detto guarda, non sapevo cosa fare, anche perché poi io in Sudafrica mi dovevo fermare ancora una settimana. Il valore era 250 euro, era alla fine sì, mi pesava non tanto per il valore dell'euro quanto per la presa in giro, per essere stato proprio raggirato senza nemmeno accorgermi, proprio, e sono rimasto. Che cosa è capitato, dottore, in questo caso? Un furto di identità? È stato clonato l'indirizzo mail probabilmente? Senza dubbio i truffatori conoscevano alcune informazioni, sicuramente appunto quella del fatto di avere in comune, no, questa passione e il contatto stesso che c'è tra di voi, e l'hanno sfruttata a loro vantaggio. Io l'unico contatto che ho con questa persona qui è quella di, chiaramente col telefono, con WhatsApp, ma anche sui social, insomma, più famoso. E io penso che le persone che hanno fatto questa truffa, che hanno organizzato, sono andate a studiare il mio profilo, sapevano dove ero e contestualmente il profilo dell'altra persona. In qualche maniera hanno trovato la mia email e quindi hanno trovato una passione comune, esatto, anche in questo caso, sempre passione. Quello che è terrificante è che insomma le nostre informazioni personali, che noi le condividiamo oppure no, in qualche modo sono a disposizione di tutti. Non sono blindate assolutamente. Sono stata ad una serata con un parlamentare che ha scritto un libro, questo è un guru del web e di tutte le tecnologie, usa ancora un telefono di pietra, i vecchi Nokia senza la connessione, perché lui sa benissimo e ci ha informati e ce l'ha spiegato tutta la serata che qualsiasi cosa noi scriviamo nel web viene trascritta, registrata e trattenuta da X persone, a volte legalmente, a volte illegalmente, perché è facilissimo impossessarsi delle informazioni che transitano nel web. Insomma, la privacy praticamente non esiste più. Mi viene da considerare questa cosa, no? Stiamo parlando di informazioni che dovrebbero essere tutelate, ma ci sono tantissime informazioni che noi come dire, diffondiamo in internet col nostro stesso consenso, no? Sto pensando al profilo Facebook, no?
tutte quelle informazioni sono assolutamente scandagliate e analizzate dal truffatore. Infatti una semplice informazione, come dire, sul credo religioso, no? Di essere un buon cattolico, cristiano, eccetera, diventa un'arma che viene utilizzata dal truffatore per conquistare la fiducia in modo veloce e come dire, affidabile per i loro fini. Quindi tutto quello che è informazione è studiato da questi professionisti del crimine. Certe volte queste informazioni si trovano molto facilmente attraverso un anche perché un noi profilo. le condividiamo ingenuamente, mi viene da dire, insomma. Sì. Infatti, appunto, come diceva anche Valeria, la bravura di questi truffatori sta nell'utilizzare non solo tecnologie, sì, c'è la tecnologia, chi più chi meno, no? La può utilizzare anche a questi fini non etici, però c'è da dire che c'è una certa competenza nell'utilizzare proprio una certa psicologia della persuasione. In questo senso ci sono vari studi fatti da colleghi, dei quali tra l'altro ho anche il piacere di conoscere. C'è questo David Modic della Cambridge University, la professoressa Monica Whitty della Melbourne University e lo stesso professore che si chiama Robert Cialdini, che ha fatto uno studio decennale sulla persuasione e diciamo che sono esattamente quelle informazioni sofisticate, psicologiche, che vengono utilizzate dai criminali al fine di truffare, no? In questo caso nelle romance scam o truffe romantiche delle persone. Paradossalmente sono bravissimi, perché è come se seguissero un copione, no? Come nel telemarketing, nelle televendite, cioè le parole utilizzate sono sempre le stesse, sono frasi costruite con parole estremamente persuasive, insomma manipolate, insomma lo scopo è proprio quello di conquistare la fiducia della vittima. Non a caso ho detto che sono dei professionisti, perché queste truffe sono il frutto di una elaborata strategia provata e riprovata, corretta e ricorretta. All'inizio le mail, per esempio, arrivavano con degli errori di ortografia, adesso si sono fatti più bravi, arrivano proprio scritte bene, non ci sono più gli errori che ti fanno capire che magari se è un tuo amico veneto non può scrivere quegli errori, le parole mezze in inglese, mezze in italiano. Adesso si sono fatti attenti anche in questo e le mail arrivano perfette. E poi tra l'altro c'è da dire che insomma questi manipolatori hanno una pazienza infinita, perché a volte vanno avanti anche per lungo tempo, per mesi. Sono aiutati dagli algoritmi, non fanno mica tanta fatica, non è che proprio se lo guadagnano sto pane. Poi finché ricevono denaro. Sì, ma sono veramente aiutati da algoritmi, ormai da un copione così collaudato che viene sparato in un minuto a migliaia di persone e che arriva, non è che fanno tanta fatica. Poi magari uno sbaglia nel rispondere, pensa che magari loro sparano 100.000 mail assassine, possiamo chiamarle, e 1, 2, 3 che rispondono, si attaccano e poi li inseguono. Penso che sia così. Marco, lei ha approfondito dopo aver fatto questo bonifico che non è mai arrivato al suo amico? Allora, per quanto riguarda io ho approfondito in 2 maniere. Allora, rientrato in Italia dopo una decina di giorni, ho chiesto alla polizia postale e mi ha detto: guarda, i soldi sono persi proprio. E proprio per questo, proprio per un piccolo importo così, diciamo che non hanno mosso, diciamo, chissà che cosa. Mi hanno fatto capire che di stare un po' più attento, ecco, questo, di evitare di inserire nei miei profili dei social indirizzi mail, tutte le cose, tutti i dati di contatto. Un'altra cosa che invece ho approfondito è, siccome l'unione tra me e il mio amico Pedro era proprio l'unica di Facebook, che siamo lì amici, ho pensato: vuoi vedere che magari quella persona che mi ha chiesto diciamo, il bonifico, che mi ha creato la truffa, è uno di quelli che ho tra gli amici? Perché come fa una persona a conoscere i miei dati se non ce l'ho come amicizia?
Allora, se non l'ho nelle amicizie, io dubito che uno riesca a trovare i miei dati. Molto probabilmente abbiamo il nemico in casa, ho pensato, perché io ho altri amici, magari anche africani, marocchini, perché mi piace l'Africa, ho viaggiato e anche lì ho fatto delle amicizie. Però sono amici di numero, nel senso che sono lì che non sento mai, però potrebbe essere Però tra questi qualcuno che... è una grande ragnatela in cui tutto va a finire, insomma, Sì, immagino esatto. che riuscire a risalire quel conto, se era un conto bancario nel quale lei ha effettuato il bonifico, sia impossibile riuscire a risalire, insomma, il proprietario sicuramente. Proprietario. Allora, noi ci fermiamo per un'altra breve pausa di pubblicità, rimanete con noi, torniamo tra pochissimo. Parla. Ben trovati in studio, ancora in diretta in compagnia di Ore 13, parliamo di truffe sentimentali nel web, online, ma non solo, perché insomma le truffe sono di vario genere, però insomma fuori onda il dottor Agnoletti ci spiegava insomma che ha qualche paziente insomma che ha avuto un'esperienza, una brutta esperienza di questo tipo, no? Sì, mi è capitato, tra l'altro abbastanza recentemente, di avere alcune clienti, quasi tutte donne, vittime di questa truffa. E, al di là del fatto che rientrano proprio nelle indicazioni appunto dell'FBI, per cui si tratta di donne di una certa età che vivono una condizione particolare, per cui o sono separate o vedove o particolarmente religiose. Devo dire che quello che ho riscontrato nella mia piccola esperienza clinica è un danno veramente grande. Il danno può essere quantificato in un valore economico, diciamo, diretto, che può andare, almeno nella casistica che ho io, da 300 euro a quasi 40.000 euro. Ma c'è un danno appunto indiretto e psicologico, psicofisico, per cui le vittime sono in una condizione che è traumatica e purtroppo attualmente anche che non ha una copertura sociale, nel senso che non si sentono nemmeno libere di esternare la loro condizione a nessuno, per non essere tacciate di essere ingenue, Nel caso sciocche. recente appunto che lei è in cura, la tecnica che era stata utilizzata era stata sempre quella dell'addescamento tramite i social, Sì, tramite il web? Tramite Facebook. E in pratica è avvenuta proprio un copione, una narrazione ben studiata da questi criminali che ha fatto innamorare questa donna, certo. E piano piano l'hanno avvicinata alla situazione di richiesta di soldi. Richiesta che molto spesso non è in un'unica soluzione ma in più soluzioni, proprio perché sanno sfruttare bene alcune leve persuasive. Una ad esempio è chiedere una somma di denaro molto limitata e successivamente, solo successivamente, una quantità di soldi molto più alta. Maggiore. Anche in questo caso raccontavano una storia di essere ad esempio lontani? Sì, il copione più o meno per adesso è lo stesso. Si tratta di persone che hanno un profilo, intanto sono molto, come dire, gradevoli esteticamente, no? Sembrano persone molto, come dire, curate, ma hanno anche un profilo particolare legato al lavoro. Siccome devono esprimere autorevolezza, sono tutti grandi professionisti in genere, per cui ingegneri che si trovano in Sudafrica come architetti, designer, c'è di tutto.
militari americani, soprattutto negli Stati Uniti va di moda purtroppo questo profilo. Perché la divisa ha fascino. Certo, e anche dà la sensazione di affidabilità. Sì. E poi c'è questo tema della lontananza, no? Dell'essere lontani, che un po' rafforza ancora di più e intensifica paradossalmente aumenta la voglia di vedere l'altro, no? E di aiutare, sì. perché e tra l'altro quando si è lontani uno ha certo, bisogno, certo. corriamo insomma. E però. poi anche in queste truffe via internet c'era una trasmissione molto bella della RAI dove una signora, un'imprenditrice molto sveglia, veramente molto sveglia, che è stata truffata, poi è andata fino al nocciolo della questione, ma per arrivarci aveva sborsato 140.000 euro e hanno raccontato proprio tutta la storia in questa trasmissione televisiva e diceva che aveva ricevuto anche mazzi di fiori, cioè si giocano anche con qualche piccolo omaggio, con la galanteria, con 130-140.000 euro, i fiori insomma dai, devono anche darglieli, per dire che studiano proprio tutto un copione, le persone che fanno le truffe su internet sono molto preparate e chi ci casca purtroppo non è perché è un ingenuo, ma è perché è una persona per bene, che crede che al di là ci sia veramente qualcuno che ha bisogno e qualcuno che dice il vero. Giocano sul senso di solitudine, sulla fragilità delle persone. Questo soprattutto hanno anzi il piano A e il piano B, quando adescano una persona, una donna nello specifico, la adescano quasi sempre sul piano sentimentale, il 90% dei casi, però ci sono magari alcune donne che sono più portate per la fisicità e quindi sono più interessate piuttosto che alla galanteria, alle parole belle, sono più interessate alle fotografie. Dall'altra parte l'hacker comincia a chiedere foto intime della persona. Nel momento in cui l'hacker è in possesso delle foto intime della donna, comincia a ricattarla, quindi è un altro esborso di tipo B, ci provano col piano A, che quasi sempre funziona bene, le poche con le quali non riescono a estorcere soldi con il piano A ci provano col B, considerato che una volta inviata una foto può essere diffusa a chiunque, cominciano a ricattarle dicendo che le invieranno al datore di lavoro, ai figli, al marito, tanto conoscono tutta la storia della persona e agli amici, a diffonderle nel web, pertanto la persona è veramente ricattabile in senso buono e comincia a pagare perché questa foto non venga diffusa. È una ragnatela molto ben tessuta, insomma l'abbiamo detto, sì. Sono dei professionisti, cioè, è questo che è preoccupante, che anche nel futuro si evolverà la tecnologia, come si evolverà anche questo tipo di truffe se effettivamente non si riesce a trovare una soluzione e quindi a arrivare al nocciolo della questione. Certo, io sono arrivato a questa conclusione che la tecnologia ha la sua evoluzione e nessuno sa bene quale sarà il prossimo passo, però le dinamiche umane rimarranno finché rimarremo specie umana le stesse. Cosa voglio dire? Che a mio avviso l'unica soluzione che può essere efficace come prevenzione a queste truffe è conoscere un po' di psicologia, soprattutto la psicologia della persuasione, perché solo così si può essere, non dico immuni, ma avere la guardia un po' più alta, capire il meccanismo e capire più facilmente se siamo all'interno di un copione o meno. Questo può fare una differenza naturalmente abissale nell'esito di questa truffa, perché è molto probabile che le future generazioni incroceranno sicuramente uno o più truffatori che si presenteranno naturalmente con il vestito della brava persona interessata a instaurare una relazione o cosa. Quindi nel prossimo futuro è auspicabile che ci sia un'informazione
dedicata a prevenire questi fenomeni, perché per adesso è un fenomeno piuttosto nuovo, non sappiamo bene come reagire purtroppo a livello legale, a livello delle polizie internazionali che non cooperano in questo e quindi rendono praticamente impossibile, no, acciuffare questi criminali, ma una cosa che si può fare nel presente è un po' di informazione di qualità relativa a queste tecniche di persuasione, perché i meccanismi psicologici sono stati ben identificati, ripeto, soprattutto da questo importante professore, insomma, che è Robert Cialdini, che ha fatto proprio un elenco dei maggiori leve psicologiche che sono assolutamente la Bibbia di questi truffatori. E di leve psicologiche insomma ne trovano anche molte, perché appunto nel caso delle truffe romantiche e sentimentali si va sempre a cercare la donna all'incirca dai 40 ai 60 anni. Sanno che su quella fascia d'età là la donna intanto economicamente ha più possibilità. Poi se è libera significa che è separata, che è divorziata, che è una persona facilmente attaccabile dal punto di vista sentimentale. Io credo comunque che una difesa sia anche quella di non spedire i soldi se non conosciamo la persona, e anche come nel caso di Ugherani, se arriva la mail da un amico, prima bisogna telefonare a questo amico e chiedere se veramente lui ha bisogno di soldi. Se invece è un fidanzato che è lontano, che non conosciamo, di cui vediamo solo la foto, ci ha fatto tanti complimenti, ci ha fatto sentire unici, belle, io consiglio di non dare soldi, perché l'amore non si dimostra sborsando soldi. È meglio che prima incontriate questa persona e poi se veramente ha bisogno gli darete anche i soldi, ma incontratela fisicamente sta persona. Quello che è preoccupante è anche che spesso, come è successo a Marco, il buon senso non basta, perché nel caso di Marco ad esempio conosceva la persona che c'era dall'altra parte, no? Sì, loro usano anche dei frangenti molto, perché magari ti chiedono, c'è sempre un po' di urgenza su queste email, perché sono all'aeroporto, perché ho bisogno di questi soldi se no non posso iscrivermi, c'è sempre un po' di urgenza e come si sa la fretta è una cattiva consigliera, perciò a volte per la fretta di aiutare qualcuno si incappa in questi problemi. Infatti è successo proprio così, no? Sì, l'impossibilità magari in quell'istante di verificare se effettivamente ci fosse la necessità. Una delle riflessioni che ho fatto successivamente a questa cosa qua è che ho pensato dopo, questo mio amico Pedro è uno steward dell'Emirates, quindi anche lui triatleta, però e ci siamo proprio conosciuti perché io rientravo con la mia maglia del triathlon e lui mi ha detto che anche lui era triatleta, quindi abbiamo legato una bellissima amicizia. Col senno del poi ho detto, ma io avevo letto la mail dove mi diceva che aveva urgente bisogno, io alla parola urgente scatto sugli attenti, cerco di dare una mano a chi mi chiede, poi col senno del poi dico, ma è possibile uno steward che ha bisogno di proprio una massima dell'ingenuità, hanno proprio l'urgenza comunque che fa fare gli errori, perché ti danno poco tempo per riflettere, perché entro domani devo prendere il volo, non ho soldi e cosa fai, non glieli dai? Non è a caso che anche questi pseudo innamorati ufficiali, questi innamorati, queste truffe via internet avvengono sempre che, lo raccontava anche questa signora nella trasmissione della RAI, che ogni volta che avevano l'appuntamento per trovarsi succedeva che gli sequestravano il passaporto, se non mi mandi subito 2-3 mila euro non posso dissequestrare il passaporto, e allora si continua. 2 anni è andata avanti questa signora qua a sborsare soldi, 2 anni. Il dottor Agnoletti diceva, insomma, è probabile, insomma, che anche in un futuro non molto lontano, insomma, i sempre più giovani magari possano cadere in queste rete, quindi
la preoccupazione è anche da genitore, mi immagino, perché insomma è già difficile controllare i meandri del Sì. web dove i figli vanno a C'è cercare. anche una truffa che riguarda i giovani e che secondo me è poco usata, nel senso che guadagnano molto di più con quelle sentimentali e quindi il gioco non vale tanto la candela con i giovani, ma chiedono per esempio 20, 25, 30, 50 euro per inserirli nelle liste di ricerca di lavoro. In realtà non vengono inserite in nessuna lista, si appropriano dei dati della persona e poi li usano come meglio e in più ricevono i 50 euro. Allora, ovviamente ai giovani non possono chiedere tanto perché il giovane non ha tanta disponibilità, quindi è un sottoprodotto di questa piramide di truffe via internet. Ultima breve pausa di pubblicità, torniamo tra pochissimo ancora con Ore 13. Ben ritrovati in studio ancora in diretta in compagnia di Ore 13, dottor Agnoletti, insomma noi continuiamo a chiacchierare anche durante la pubblicità perché purtroppo insomma, la cronaca quasi quotidianamente ci riporta notizie insomma, come quelle che stiamo commentando. Certo è che il web ha veramente dato sfogo di creatività a quanti volessero in modo insomma, poco legale raccattare soldi, ecco. Certo, e raggirare le persone. Diciamo che come qualsiasi tipologia di tecnologia ha anche i suoi lati negativi e qui il lato negativo per eccellenza è il fatto di spacciarsi per un'altra persona e soprattutto in genere avere una legislazione diversa dalla vittima. Molto spesso gli scammer o comunque i truffatori in genere si trovano in paesi molto distanti dalla legislazione della vittima e li rende immuni da qualsiasi modalità di acciuffarli e questo è un problema perché naturalmente il criminale, sapendo come si muovono le polizie, dove in genere c'è poca collaborazione internazionale per appunto prendere questi criminali e lo usano a loro favore per certo. bersagliare vittime di paesi distanti dal proprio. Ecco. Sono tutte persone che comunque non si riesce a rintracciarle, rimangono così impuniti. Questo è un po' il problema. Non è credo a caso anche che tutti questi furti di dati avvengano tramite il disassemblamento dei computer che noi buttiamo via con tutti i dati dentro e vengono fatti in genere in Nigeria o in Ghana, quindi stati dove la legislazione può poco, vengono fatti da persone che prendono i nostri computer buttati via, tolgono tutte le parti di loro interesse, le suddividono, rame, plastica, chip, eccetera, eccetera, ma quello che gli interessa di più è l'hard disk che danno al programmatore che è il loro capo, diciamo criminale, che riesce a recuperare che riesce, tutti i dati essendo un all'interno. programmatore, riesce a ricostruire un'identità della persona, perciò questi criminali che operano su internet hanno anche un'idea precisa della vita della persona, dei suoi usi, dei suoi costumi, di cosa ha fatto, di dove ha vissuto, dell'indirizzo di casa anche, perché quando noi inseriamo i nostri documenti nel computer e poi buttiamo via il computer, lì dentro rimane tutto e queste persone ricostruiscono un'identità che poi usano per truffare qualcun altro. Marco, perché ha deciso oggi di raccontarci un po' quello che le è capitato, sia pure insomma, la somma non era grandissima, però insomma, la sensazione di essere stato preso diciamo in giro come rimane. testimonianza secondo me è importante perché non è tanto quanto il valore dei 250 euro che ho perso, quanto proprio essere... C'è un monito ad essere più attenti, a essere gelosi dei propri dati. Dobbiamo, secondo me, io ho 2 figli e a loro li ho educati a essere proprio gelosi, li ho fatto capire proprio, adesso loro sono 18 anni, quindi, però loro
su Facebook hanno messo proprio 2 foto giusto per far capire agli amici che ci sono, ma tutto quello che è vita privata dobbiamo essere gelosi. Allora, sì, questo è importantissimo. Allora, proprio in chiusura abbiamo una telefonata, vediamo che cosa ci vogliono dire da casa. Pronto, buongiorno, chi c'è in linea? Buongiorno, sono Giusy e lei suoi ospiti. Buongiorno Giusy, l'aspettavamo. Ci dica. Allora, cosa mi dite delle signore che arrivano dalla Romania, non tutte, hai capito, premetto, non tutte, che assistono questi anziani, ed è logico che questi anziani si affezionano, ma perché magari i figli sono a lavoro e non hanno tutto il tempo di stare con questi papà e non vogliono lasciare a questa signora che non hanno mai visto tanta roba, queste signore qua che arrivano non hanno mai visto tanta roba così e i figli o che non si accorgono, oppure se si accorgono, ma alla fine quando è troppo tardi, e questo è il discorso. Sì, succede purtroppo anche questo, però insomma, dobbiamo anche dire che per dovere di cronaca che insomma ci sono anche molte brave signore che davvero si prendono cura. L'ho detto in principio, non tutte, perché ce ne sono di bravissime. E bravissimi veramente, vi ringrazio. Grazie Giusy. Sì, effettivamente insomma anche questa non l'abbiamo detta, non l'abbiamo raccontata oggi, però insomma effettivamente accade anche questo ed è un mondo sommerso, no? Ritornando alle truffe romantiche, ma non solo, è un mondo sommerso perché molte persone non hanno il coraggio poi effettivamente, come abbiamo detto nel corso della puntata di oggi, di denunciare, di far emergere quello che è capitato, che invece potrebbe essere da monito anche insomma per altri. Assolutamente, c'è un senso generale di vergogna di essere vittime, diciamo, di questi crimini. Va detto che tutte le polizie, almeno quelle principali, italiana, americana, inglese, eccetera, consigliano comunque di denunciare questi crimini, perché si spera che piano piano socialmente venga compreso il fenomeno e venga capito appunto che non può succedere potenzialmente a tutti, a chiunque semmai quello che c'è da evitare è proprio quello che sta succedendo adesso, per cui queste persone truffate si trovano anche nel doppio trauma di non poterlo esprimere. Certo, e poi c'è anche un altro aspetto, perché insomma anche quando la truffa a volte è palese, c'è chi non si riesce a mettere il cuore in pace, non riesce a prendere coscienza di essere stato raggirato. Non c'è un filtro alla speranza. Diciamo che a volte ecco, chi è troppo in là deve rendersi conto che un po' ha aiutato al compiersi di questa truffa. Magari persone sole, bisogno di affetto, che magari hanno una vita impegnata, oppure hanno avuto magari dei dolori anche sentimentali, che magari persone che si chiudono in sé, e quindi alla prima opportunità di creare una nuova amicizia anche tramite web ci cascano dentro. Io vorrei dire a tutte le donne che mi stanno ascoltando adesso, vorrei dire che non esiste l'uomo perfetto, gli uomini come le donne hanno dei difetti, quindi non bisogna sognare troppo, perché se sogniamo troppo rischiamo di trovarci in un incubo. Se invece capiamo che la vita è reale, che gli uomini reali che esistono possono essere dei bravi compagni, dei buoni mariti, degli ottimi amanti, e hanno dei difetti come li abbiamo noi. Quando vedete o vi propongono una persona senza difetti, libera, ricca, affidabile, è troppo! È troppo, non esiste nella realtà, è troppo. In questo senso il web aiuta, no? Perché la distanza aiuta a idealizzare.
Sì. Il proprio partner, diciamo. E il punto è che insomma, come abbiamo detto, rimangono impuniti e quindi questa cosa non si conclude mai, non si arriva mai a una conclusione. Invece però siamo arrivati alla conclusione della puntata di oggi, quindi io ringrazio il dottor Massimo Agnoletti, psicologo, ringrazio Valeria Pilla, testimonial del Club di Più, e ringrazio anche Marco Ugherani di averci raccontato un po' la sua esperienza. Grazie a voi di averci seguito da casa e vi do appuntamento alla prossima puntata di Ore 13. Arrivederci.